ogni organizzazione privata o pubblica deve darsi dei valori di riferimento per poter operare al meglio. Qui noi ne abbiamo elaborati 10 importanti che servono a far sì che tutto il territorio, non solo gli operatori turistici, ma soprattutto anche i cittadini, prendano coscienza di dove abitiamo, cosa abbiamo a disposizione nel nostro territorio. Ricordo che tutto il territorio veneto, tutti i comuni della regione Veneto sono potenzialmente tutti destinazione turistica. Quindi di questo dobbiamo esserne consci prima di tutto noi cittadini. L'assessore al turismo ha presentato la carta fondamentale dell'accoglienza e dell'ospitalità, una delle 12 azioni di lancio del piano strategico del turismo che riassume in un vero e proprio decalogo declinato per le diverse tipologie d'accoglienza. Un progetto nato prima della pandemia, ma che ora si consolida a maggior ragione. E oggi più che mai diventa un elemento imprescindibile, uno strumento base, una sorta di linea guida per quella che sarà poi la ripartenza del settore turistico e di tutti gli operatori di questo settore. Si parla anche di sicurezza, si parlava di sicurezza prima ancora dell'avvento del Covid, quindi questo ci dimostra che avere un decalogo dei valori di riferimento per tutti noi per fare accoglienza sul territorio è fondamentale anche sul tema della sicurezza. La carta parte dal riconoscimento di 10 qualità del Veneto che lo raccontano come una destinazione per tutti, affidabile, autentica, connessa e molto altro. E la vera sfida è mettere in pratica i suggerimenti proposti. Un piano strategico è importante quando lo si crea, ma è fondamentale farlo rispettare. Quindi altrimenti rischia di essere un bel piano che rimane nel cassetto. Questo è il rischio di solito di tutti coloro che fanno i piani strategici. Noi stiamo dimostrando che di anno in anno lo applichiamo con obiettivi specifici e finanziando anche questi obiettivi.